E questa poesia, che parla di che cosa si può comprare con 600 euro, è la prima che vi propongo. La poesia si chiama 600 euro. 13 barili di petrolio, 27 milioni di viti, 300 etti di prosciutto cotto, di crudo 240, 3 anni di farina, burro, olio, un iPhone, 3 quintali di verdura, 2 mesi d'affitto in provincia, un volo per Bangkok, New Delhi, Saigon, una settimana in Egitto, tutto compreso. Una stampa di Osvaldo Guaiasamin. Una mastoplastica additiva all'ospedale dell'Havana per un seno soltanto. 20 grammi di eroina. 5.760 goldoni. Quelli nei pacchi famiglia al gusto banana. Una vacca. 2 vitelli. 85 galline. 8.000 bottoni. Un rubinetto per il lavandino, mezzo schnauzer gigante, 2 tonnellate di grano, un biglietto per la prima della scala, quasi un container di terra per le piante, una escort, bella, pulita, ma un po' esigente, 40 giovanissime puttane thailandesi, albergo compreso, un drago di comodo al mercato nero, un divano scomodo di polistirolo, disegnato da uno che non riesco a dire il nome. Un martello pneumatico, la parte sopra di una dentiera, 120 spritz, senza alcuna garanzia sulla buona riuscita. Un posto da clandestino per l'Italia, su una nave in partenza dalla Libia, senza alcuna garanzia sulla buona riuscita. 70 libri di agrati, con lo sconto ovviamente. Un paio di scarpe, 465 canzoni in MP3, una cintura, 465 kg di polenta. 85 menù da McDonald's, in Francia, Spagna, Oman, Bahrain, Brunei, Pakistan, nelle Filippine, in Uruguay, nelle Figi, a Dubai, in Azerbaigian. Un vaccino per più di 3.000 bambini. Un vaccino per quasi 21 cani, un sicario con funzioni solo intimidatorie, una forbice d'argento che tagli la distanza tra necessario e desiderio. Vi racconto queste cose perché questa poesia che segue si chiama Tecniche di seduzione animale. Se fossi una rondine dell'isola di Giava, sul declive di una grotta, costruirei un nido con la bava, perché tu possa covare le nostre uova. Con le corna dello stambecco prenderei a testate chiunque, per ore, per rimanere il solo con te, sul picco. Fossi l'uccello del paradiso, spiegherei le ali, il collo, le piume per una danza folle al tuo cospetto. Come balena fare balzi sulla schiena per mostrarti il petto, oppure orso polare giocare nudo nella neve con te. Fossi un pesce lanterna nelle profondità dell'oceano, morderti un fianco per diventare una sacca vivente di sperma e rimanere noi per sempre. Come un albatro, percorrere i mari per miglia e miglia fino a un'isola spoglia ogni anno, in attesa del tuo arrivo sullo scoglio. O un ragno pavone australiano, seguire il filo che hai tessuto col tuo odore, ovunque conduca, alle tue fauci perfino, qualora la mia danza non ti impressioni. E invece io, che sono solo un uomo, ho imbiancato la stanza da letto. Rassettato l'armadio, ho messo il tuo nome sulla cassetta della posta, ho comprato una scorta di carta igienica perché tu ti senta più sicura
e attendo il tuo arrivo, mia primavera.